O Dio, che volgendo lo sguardo all'umiltà della Vergine Maria, l'hai innalzata alla sublime dignità di madre del Tuo unico Figlio fatto uomo e oggi l'hai coronata di gloria incomparabile, fa che inseriti nel mistero di salvezza, anche noi possiamo, per Sua intercessione, giungere fino a Te nella gloria del cielo. Per Cristo nostro Signore. Amen. Veni, Sant'Espiritu.